c'è un mio amico che è problema, vuole morire con questa vita che sta facendo lui, perché lui non sta bene, lui sempre ha male, perché lui non ha una casa, possibilità di dormire, da mangiare, non vuole più vivere con questo modo. Ci sono tante storie dietro i volti dello sgombero al Parc dal Negro e a raccontarle fuori dalla prefettura è il giovane Ali, da 10 anni in Italia. Per lui e i suoi connazionali, tutti dice pakistani, la giornata è iniziata in maniera concitata. Un disastro, prima a mezzanotte, poi alle 4, poi alle 7 di mattina, con i bastoni, con la forza che andate fuori. Siamo usciti da là, hanno buttate via le coperte, tutto quanto. Alcuni regolari, altri no, tutti chiedono di uscire da una condizione di invisibilità, un limbo estenuante di burocrazia. Ali si rivolge al sindaco. Mario Conte, per favore aiuta quelli poverini che vivono da un anno in strada. Mai vedo così le persone, non mi piace così. Chi vuole lavorare non lo danno la possibilità che vai a lavorare. Se danno un permesso può trovare un lavoro, se non ne hai un documento come posso trovare un lavoro? In prefettura anche alcune associazioni, come i volontari del dormitorio di Monigo, si studia una soluzione tampone. C'è anche Gaia Righetto. Che è inutile lasciarli fuori e poi pretendere che siano gli stessi che vanno a lavorare spesso e volentieri sottopagati a raccogliere i radicchi che mangiamo, gli asparagi che ci piacciono tanto, oppure a fare i lavori di manovalanza. Non si tratta quindi di un'emergenza, ma di un nodo strutturale, e sullo sfondo ci sono le recenti sentenze del TAR del Veneto che hanno condannato le questure di Vicenza e Venezia per ritardi e inefficienze. Le lungaggini burocratiche sono di fatto una violazione al diritto d'asilo. La situazione di queste persone non è casuale, la situazione di queste persone non è dovuta a un'incapacità, è dovuta a una scelta politica ben chiara. Quindi potreste fare addirittura un esposto contro la questura? Sì, potremmo pensarci, ovviamente ci sono da consultare gli avvocati, però se ci sono i termini sicuramente siamo disponibili a farlo.